L'uomo nero, Yesenin. Amico mio, sono molto, molto malato. Io stesso non so da dove mi venga questo male, se sia il vento che sibila sul campo vuoto e deserto, forse come a settembre al boschetto è l'alcol che sgretola il cervello. La mia testa sventola alle orecchie come fa un uccello con le ali. La mia testa non è più capace di ciondolarsi sul collo. Un uomo nero, nero, nero. Un uomo nero si siede sul mio letto. Un uomo nero non mi lascia dormire per tutta la notte. Un uomo nero scorre il dito su un libro turpe e con canto nasale sopra di me, come un monaco su un morto, mi legge la vita di un certo mascalzone e furfante, cacciando nell'anima angoscia e paura. Uomo nero, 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 ascolta, ascolta, mi farfuglia. Nel libro ci sono moltissimi pensieri e progetti. Quest'uomo viveva nel paese dei più repellenti teppisti e ciarlatani. In dicembre in quel paese la neve è pura fino al demonio e le bufere mettono in moto i più allegri filatori. Quell'uomo era un avventuriero, ma della marca migliore, la più alta, egli era elegante e per giunta poeta, anche se piccola, afferrava la sua forza e una certa donna, che aveva 40 anni e passa, lui la chiamava bambina cattiva, e la sua amata, la felicità, diceva, e destrezza di mente e mani. Tutte le anime maldestre sono note per la loro infelicità. Non importa se molti tormenti sono frutto di gesti tortuosi e menzogneri, nelle tempeste, nei temporali, nella gelida vita, nelle perdite gravi e quando sei triste. Apparire sorridente e semplice è l'arte più sublime del mondo. Uomo nero, non osare questo. Tu non sei in servizio come un palombaro. Che mi importa della vita di un poeta scandaloso? Per favore, a qualcun altro leggi e racconta. Uomo nero, mi guarda fisso e gli occhi si tingono di un vomito azzurro, quasi volesse dirmi che io sono delinquente e ladro, che in modo svergognato e impudente ha derubato qualcuno. Amico mio, sono molto, molto malato. Io stesso non so da dove mi venga questo male. Forse il vento che sibila sul campo vuoto e deserto, forse come a settembre al boschetto, è l'alcol che sgretola il cervello. Notte di gelo, la pace al bivio è silenziosa, sto solo alla finestra, non aspetto né amico né ospite, tutta la pianura è ricoperta di una calce friabile e molle e gli alberi come cavalieri sono a raduno nel nostro giardino.
qualche parte piange un uccello notturno malefico. I cavalieri di legno seminano un rumore di zoccoli. Ecco di nuovo questa cosa nera che siede sulla mia poltrona. Solleva un po' il suo cilindro e incurante butta all'indietro le falde del pastrano. Ascolta, ascolta, mi fa con voce sgradevole, guardandomi in faccia ancora più vicino. Ma ancora più vicino mi si inchina. Non avevo mai visto che qualche delinquente in modo così inutile e sciocco soffrire d'insonnia. Oh, forse mi sono sbagliato, perché adesso c'è la luna. Di che cosa ancora ha bisogno questo piccolo mondo mezzo addormentato? Forse con le sue grosse cosce lei verrà di nascosto e tu le leggerai la tua fiacca lirica ormai sfiatata. Io amo i poeti, gente divertente. In loro trovo sempre una storia familiare al cuore, come quella di una studentessa piena di brufoli e di un mostro dai lunghi capelli che le parla dei cosmi, tutto bramoso di desiderio sessuale, non so, non ricordo, in un villaggio, forse in quel di Kaluga o forse in quel di Ryazan, viveva un ragazzo in una semplice famiglia contadina con i capelli gialli, con gli occhi azzurri, ed ecco che divenne adulto e per giunta poeta. Anche se piccola, afferrava la sua forza, e una certa donna che aveva 40 anni e passa, lui la chiamava bambina cattiva, e la sua amata uomo. Sei un pessimo ospite, questa fama di te da molto tempo corre in giro. Sono furibondo, fuori di me, e vola il mio bastone giusto addirittura contro il tuo muso, alla radice del naso. Oh, la luna è morta, azzurreggia alla finestra l'alba. Oh, tu notte, che mai combinato, notte? Me ne sto in piedi qui col mio cilindro, non c'è nessuno con me. Sono solo con uno specchio in frantumi.